E' il carrieto. E' il carrieto. E' il carrieto. Antonio bufone. Asturne bufone. Ma ti fai pagare per farle assieme a te. Tu fai pagare per farle menate. E' il carrieto. venduto venduto carogna ma sei scema si ammoccono tra di voi ma pensa a te ma che cazzo di gente siete vi ammazzate tra di voi papagliacci ma come fai